alla scoperta del volley oltre il Veneto. Questa settimana le telecamere di A Tutto Volley vi accompagneranno a scoprire la polisportiva Libertas Martignacco, società nata nel 1977 in un comune della provincia di Udine. Dopo l'avviamento della sezione pallavolo della polisportiva, la società si è consolidata nel tempo come uno dei punti di riferimento del volley friulano, grazie a un importante circuito di sostenitori. Cittafiera è lo sponsor della squadra di B2. Noi abbiamo diversi sponsor, ma abbiamo soprattutto sostenitori per il settore giovanile, no? Noi attualmente facciamo 9 campionati, partendo dal mini volley in su fino all'Under 18. Abbiamo la scuola di pallavolo, ottenuta 3 anni fa dalla Federazione Nazionale. Abbiamo più di 200 bambine, fra bambini e bambine, ma più bambine, che svolgono questi campionati, dicevo prima. A Martignacco e a Moruzzo, il comune che è vicino a nord di Martignacco, abbiamo anche lì una cinquantina di bambine. Numeri importanti quindi e un radicamento nel territorio che la dicono lunga su quale sia il principale ambito di interesse del sodalizio friulano. Il nostro settore giovanile è quello che ci interessa molto. La squadra ragazze che compongono la squadra Under 18 sono molto giovani, sono tutte al primo anno, qualcuna addirittura 2 di queste fanno il campionato Under 16. Noi siamo contenti, del lavoro che stiamo facendo. Punta di diamante della società è la prima squadra che milita in Serie B2 e che rispecchia nella sua composizione una filosofia societaria molto attenta al settore giovanile, ma senza rinunciare ai risultati. La squadra B2 è composta da ragazze che partono dai 15 anni, 17, 18, 19, 20 e una sola che abbiamo da 25-26 anni. È la squadra che ha la media più giovane, la media più bassa di tutto il campionato, almeno delle 5 squadre friulane. In modo una squadra che fino adesso ha fatto molto bene. Gli obiettivi di inizio stagione erano abbastanza misteriosi, sicuramente la salvezza, dovevamo capire qual era la forza un po' del campionato per capire dove poterci collocare quest'anno, però già in fase di Coppa, all'inizio del prestagione e anche all'inizio del campionato, siamo riusciti velocemente a trovare dei discreti equilibri. Poi le cose sono andate un po' meglio di quanto pensavamo, di quanto avevamo pronosticato, e ci siamo trovati magicamente nelle prime posizioni. Abbiamo finito il girone di andata anche per demerito forse di altre squadre in prima posizione, come campione d'inverno. Adesso ci aspetta un ritorno dove tutti ci aspettano al varco e sarà da divertirsi, insomma, sarà difficile ma da divertirsi. I buoni risultati della prima squadra hanno contribuito a cementare ancora di più i rapporti tra lo staff e le atlete, che trovano un ambiente molto stimolante per la loro crescita. Faccio le partite da 2 anni, però ho iniziato ad allenarmi con loro prima. Sono sempre stata centrale, anche se ho provato come opposta, però ho capito che è meglio farla centrale e basta. Un gruppo giovane unito, in simbiosi con l'ambiente e lo staff tecnico, e che mostra di avere le idee chiare sui propri obiettivi. La società ovviamente punta in alto, è il 3° anno consecutivo che siamo in B2, comunque siamo nella classifica medio-alta e poi siamo vicinissimi per entrare ai quarti di finale di Coppa Italia. Speriamo di centrare l'obiettivo. Una prima squadra ambiziosa, grandi numeri alle spalle, una società con le idee chiare alla base. Ma come si fa a gestire un movimento così importante in termini di numeri e di risultati in un momento difficile come questo per le società sportive? Bisogna avere un buon vivaio, no? Poi bisogna avere una società organizzata che attira ragazze. Noi non abbiamo mai fatto fatica a attirare ragazze di talento. Abbiamo quello che ci porta a questo risultato è il rapporto di collaborazione, di amicizia con 15 società del circondario di Udine. Quindi è uno scambio di atlete, un'amicizia, un qualcosa che ci lega e che ovviamente poi le ragazze vengono volentieri.
Il volley quindi non solo come sinonimo di competizione e agonismo, ma anche come strumento di promozione sociale e di aggregazione giovanile. È con questa missione che la Polisportiva Libertas Martignacco vive con entusiasmo il presente e getta uno sguardo sereno e fiducioso sul proprio futuro.